Lens Culinaris Medic. È una pianta di cotiledone della famiglia delle fabace, o leguminose. Detta lenticchia, coltivata sin dall'antichità. È una pianta annuale, i cui frutti sono dei legumi che contengono due semi rotondi appiattiti, commestibili, ricchi di proteine e ferro, noti come lenticchie con diverse varietà, particolarmente apprezzati in Europa, anche se la produzione mondiale non è elevata, 3.841.883 t, 2.004. Varietà di lenticchie. Rappresenta una delle prime specie domesticate, testimonianze archeologiche relative alla grotta di Franktia in Grecia dimostrano che venisse mangiata tra il 13.000 e l'11.000 anno corrente. È stata una delle prime colture domesticate e il suo consumo viene attestato nell'episodio biblico di Esau, nella Genesi. La lenticchia è una pianta annuale erbacea, alta da 20 cm a 70 cm. Gli steli sono dritti e ramificati. Le foglie sono alterne e composte, imparipennate con 10-14 foglioline oblunghe, e terminano con un viticcio generalmente semplice o bifido. Sono munite alla base di stipole dentate. I fiori, a corolla papilionacea tipica della sottofamiglia delle faboidee, sono di color bianco o blu pallido e riuniti in grappoli da 2 a 4. Il calice è regolare, ha 5 denti sottili e relativamente lunghi. La fioritura avviene tra maggio e luglio. I frutti sono dei baccelli appiattiti, corti, contenenti due semi dalla caratteristica forma a lente leggermente bombata. Il colore dei semi varia secondo le varietà da pallido, verde chiaro, biondo, rosa, a più scuro, verde scuro, bruno, violaceo. Variate sono le caltavar di Lens Culinaria in tutto il mondo. In Europa alcune caltavar sono state considerate prodotti tipici e dotate di denominazioni di origine, per esempio la lenticchia verde di Puyahocci in Francia. In alcuni casi vengono vendute decorticate come la lenticchia corallo o rosa o la petite golden. In Italia, le lenticchie più rinomate e diffuse sono Lenticchia di Altamura, a indicazione geografica protetta, IGP Lenticchia di Castelluccio di Norcia Lenticchia di Santo Stefano di Sessanio Lenticchia di Ustica Lenticchia di Onano Lenticchia di Racino Prodotto agroalimentare tradizionale e Presidio di Slow Food Lenticchia di Colfiorito Prodotto agroalimentare tradizionale Lenticchia di Villalba Prodotto agroalimentare tradizionale Lenticchia di Ventotene Prodotto agroalimentare tradizionale Lenticchia di Valle Agricola prodotto agroalimentare tradizionale. Lenticchia nera di Leonforte o dei Montierei, prodotto agroalimentare tradizionale. Trattino trattino. Le malattie da funghi che colpiscono la lenticchia sono l'antracnosi, ascochitapisi, la ruggine, uromice servi. La peronospora, peronospora vice, e il marciume basale, sclerotinia sclerotiorum. Tra gli insetti il più dannoso è il tunchio, bruches signaticornis. Quella delle lenticchie viene ritenuta una delle più antiche coltivazioni dell'uomo, che si stava avvicinando all'agricoltura. Secondo la tradizione, le lenticchie simboleggiano la prosperità e il denaro, in quanto hanno una forma che ricorda quella delle monete. Per tale motivo, in Italia durante il cenone di San Silvestro si mangiano le lenticchie, spesso come accompagnamento di zampone o cotechino, come simbolo di prosperità per l'anno nuovo. Nella cultura ebraica le lenticchie, insieme alle uova, fanno parte delle cerimonie tradizionali del lutto perché la loro forma rotonda simboleggia il ciclo di vita dalla nascita alla morte. In Etiopia le lenticchie stufate chiamate Kiko Kikoat accompagnano la focaccia in gera, il piatto nazionale. Lenticchie a pasta gialla sono inoltre usate per fare uno stufato non piccante che è uno dei primi cibi solidi per lo svezzamento dei bambini. Questa specie è originaria delle regioni temperate calde del mondo antico. Sud-est dell'Europa, Cipro e Grecia. Asia minore e vicino oriente, Turchia, Siria, Libano, Israele, Giordania, Iraq, Iran, Caucaso e Asia centrale, Azerbaijan, Georgia, Kazakistan, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan, Afghanistan e Pakistan. La lenticchia è coltivata nel mondo intero, ma non cresce praticamente più allo stato selvatico.